10 5 4 3 2 1 via 50 sinistri per destra 5 su destra sinistra 3 più destra e sinistra 3 più per vai per destra 3 più su sinistra 3 meno lunga 3 meno lunga qua in destra 2 meno lunga tieni tieni in destra 2 più eh vai per accendo sinistro per sinistra 3 più dossata apre 3 più dossata apre bene per sinistra 5 tieni su destra 3 meno lunga 5 tieni su destra 3 meno lunga 3 meno lunga in sinistra 3 più per 3 più per accendo sinistra 3 tieni doppia in destra 2 tieni dai in destra 2 più in sinistra 5 per destra 3 meno questa 3 meno in sinistra 3 meno in destra 3 apre ripeto 3 meno qua in destra 3 apre 3 apre per destra 4 più in sinistra 5 su sinistra 4 meno 5 vai su sinistra 4 meno vai 100 sinistra 3 qua le frecce 3 su destra 2 lunga su destra 2 lunga in accendo sinistro diventa 3 più apre su dosso stai sinistra in destra 5 su sinistra 4 meno su sinistra 3 più 4 meno su sinistra 3 più 3 più qua in destra 4 per 4 4 in accenno destra sinistra 4 qua accenno destro in sinistra 4 più su destra 4 sinistra 4 più vai veloce destra 4 in sinistra 5 per in posta sinistra 4 dosso qua occhio eh in posta sinistra 4 dosso per sinistra su destra 5 lunga dosso dritto 5 lunga su dosso dritto in destra 3 meno destra 3 meno bravo in sinistra 3 apre 3 apre e vai 100 destri dosso su sinistra 5 lunga chiude poco fine gomme chiude poco le gomme per sinistra 5 su destra 5 vai per allo specchio destra 4 dosata scende su destra 4 meno 4 dosata scende su destra 4 meno qua 4 meno su sinistra 5 e vai 100 sinistri vai per sinistra 3 più qua 3 più eh 3 più in destra 3 più in serie subito sinistra 4 e vai 100 4 e vai 100 destra 4 100 misti 4 e 100 misti freccia destra 3 lunga apre e chiude dopo dosso occhio 3 lunga dopo dosso per destra 5 lunga chiude sulla fine destra 5 lunga chiude su fine su sinistra 4 lunga su sinistra 4 ancora ancora in destra 3 più apre sinistra 4 in destra 3 più apre per 3 più apre in accenno destro vai per accenno destro qua per ancora destra 4 più ancora qua destra 4 più per ancora vai vai giù vai giù vai giù bravo per dosso dritto su sinistra 4 più 4 più eh in sinistra 5 vai 200 deciso sinistra 4 in destra 4 taglia 4 in destra 4 taglia 4 taglia vai deciso dentro bravo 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 bella prova bravo